Quanto ti voglio Nel corso degli anni L'hai incollato? Ci vorrebbero le forbici Andy Stitzer ha perso un sacco di ragazze Ah ah, il solletico! Ah ah, tesolato Ma c'è una cosa che non ha mai perso Tu sei vergine Ah ah, e tu sei capricorno Mmm, questa è buona Sei ancora vergine? Come sei arrivato a 40 anni senza sesso? Niente Ho smesso di provarci Dobbiamo aiutarlo, non può rimanere ancora vergine Oh, tesolato Devi evidenziare i tuoi attributi Via questa roba da lupo mannaro americano Ah ah, brutta, brutta Oh tesolato, fai solo il tuo lavoro Ah ah, ti odio Prendilo, pianti Il problema di quasi tutti gli uomini È che non sanno parlare alle donne Quindi che dovrei dire? Niente, fai domande e basta Cerchi qualcosa di speciale? C'è di speciale che io potrei cercare da voi? Abbiamo un tuo reparto di fai-da-te E a te piace il fai-da-te? Oh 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 Ma di che parlavamo? Devi andare in un posto dove ogni ragazza cerca un ragazzo Benvenuti a Incompri Appalate Sono Andy E tu sei Gina? Lavagina, per le amiche Ok Non so se l'hai notato, ma sono un bel po' prosperosa Tirati su... Oh, la camicia Che occhioni hai? Andiamo via da qui Mi trovi carina? Guardami Guardami Che guardo, sei carina! Quello stronzo mi ha tagliato la strada Dalla Universal Pictures Sono Trici Andy, mi ha dato il suo numero Ma dai? Sì! Oddio! Una storia di amicizia Ti abbiamo dato tutti i consigli che potevamo Ora mettila in pratica Una commedia che vi toccherà? Per quanto riguarda il piano fisico è meglio rimandare Come nessuno vi ha mai toccato prima La vita non è fatta di sesso, è fatta d'amore Non è fatta di culi, di uccelli e bassi piaceri Non è fatta di bassi piaceri, no? O di smorzacandele e di... di 69 Basta E neanche di posizioni del monaco O pecorine a secco Di mucchiate bestiali 40 anni vergine